Andrea, the 2007 UEFA Champions League final, 2 years after that 2005 infamous final where Liverpool won on penalty kicks, when you found out that you were going to play against Liverpool, what was your feeling like? Was that of revenge? Sì, dopo due anni abbiamo avuto questa possibilità, questa rivincita. E il nostro obiettivo era quello di vincere la Coppa, anche se non era facile dopo quello che era successo due anni prima a Istanbul, però eravamo convinti che potevamo vincerla perché avevamo un'ottima squadra e soprattutto volevamo rivendicare la sconfitta di due anni prima. That opening goal, free kick, as they say, assist for Inzaghi. Do you think that free kick would have gone in either way? Ma no, l'avevamo preparata in allenamento questo schema e questo assist. Fortunatamente la palla è entrata, non so se da sola sarebbe entrata perché forse il portiere andava in quella direzione, però abbiamo fatto gol, quindi è andata bene così. 82nd minute, the second goal went in. At that moment, 2-0 up, did you already think and have that feeling that the trophy was yours, that you won the final? No, che era finita la partita, che il trofeo fosse nostro, no, però avevamo buone possibilità di vincere, anche perché ricordando la partita di due anni prima sapevamo che Liverpool è una squadra che non muore mai, quindi dovevamo rimanere concentrati. AC Milan held on to the match despite conceding a goal at the end. What was that feeling like when that final whistle blew? Ma non è stato facile subire il gol a pochi minuti alla fine, anche perché ricordando la partita della scorsa finale poteva succedere di tutto, quindi per fortuna che è finita così alla svelta, perché poi poteva succedere di tutto. In your career you won 2 UEFA Champions League trophies, but you also lost in 2 finals. Does the fact that you lost 2 finals make those winning moments even better? Ma fortunatamente ne ho vinte 2 e poi ne ho perse 2, però durante le vittorie vengono ricordate più delle sconfitte, anche se la sconfitta nella finale di Istanbul rimane un ricordo indelebile, però le vittorie hanno un sapore più bello delle sconfitte.